Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. E siamo ritornati ed è sempre domenica, ultima puntata di questa stagione con Cataldo Calabretta. Io sono molto dispiaciuto. Ma tantissimo, anch'io. Dobbiamo assolutamente recuperare e fare qualcos'altro, Raffaella. Va bene. Pronti? Noi sempre pronti. in carreggiata. Dai, facciamo qualcos'altro. Io oggi sono dispiaciuto, oggi sono triste. Lo so, però è stata una bellissima avventura. Ma è stata un'esperienza meravigliosa, ecco. Anche perché ci siamo divertiti, abbiamo conosciuto tantissimo. tanti calabresi doc, tanti calabresi che ci fanno pensare che la nostra terra è una terra in movimento e quindi questo ci rende orgogliosi di essere calabresi. Devo dire che in questi 2 mesi e poco più di trasmissione, perché noi abbiamo anche lavorato per la preparazione di questa trasmissione, quindi abbiamo avuto la possibilità di raccontare una Calabria, non dico migliore, ma la Calabria positiva, quella che poi appartiene a tutti i nostri corregionali, quella Calabria che, come dire, ci rende veramente orgogliosi di essere calabresi in Italia e nel mondo. Assolutamente, poi abbiamo creato una bellissima squadra, quindi torneremo assolutamente insieme. Ci impegneremo. Ecco, e poi insomma c'è la band di Stefano Battaglia che ci ha lietato, ci ha lietato i nostri pomeriggi. Ma adesso avete imparato all'ultima puntata? Non avete imparato niente, guardate. No, ma grazie perché siete stati veramente simpaticissimi. Sono formidabili, complimenti ragazzi. Allora, in questa ultima puntata noi apriamo con un talk dedicato proprio alle eccellenze calabresi. Guarda caso, il tu mio lancio non era... Te ne sei occupato tra l'altro a livello nazionale, no? Con Gran Tour, sì, con Gran Tour, sì, tra l'altro stiamo preparando la prossima edizione, quella targata 2018 che andrà in onda su Rete 4 e la squadra è rimasta quasi invariata e quindi noi racconteremo ancora agli italiani quello che c'è di buono nel nostro paese e io spero di raccontare anche quanta buona Calabria c'è nel nostro paese. Allora iniziamo con questo talk e parliamo appunto con Giuseppe Nacarato, fondatore appunto di Viaggiarte. Qualche tempo fa è uscito un articolo, e da lì vogliamo partire, un articolo diciamo su una testata nazionale proprio che parlava della Silicon Valley che si è creata, questo distretto appunto tecnologico che si è creato tra Cosenza e Rende, tra l'università e diverse start-up che sono nate appunto in quest'area e quindi si è parlato addirittura di una Silicon Valley. Da qui si riparte per una Calabria che appunto si proietta a livello internazionale. Giuseppe. Sì, buona domenica a tutti e per noi motivo di orgoglio comparire su una testata anche insieme ad aziende molto più importanti della nostra, simbolo di una Calabria e di un territorio che in realtà dall'università, proprio in questi ultimi giorni il Dipartimento di Ingegneria dell'Università della Calabria ha ottenuto un titolo di eccellenza dal MIUR, quindi comunque questo unito poi a un territorio dove ci sono delle competenze e tanti giovani che stanno investendo sul proprio lavoro, e in realtà è un binomio vincente. La strada è lunga, in salita, però le opportunità sono tante e io se tornassi indietro in realtà rifarei la stessa scelta. Faticosa, però tante soddisfazioni. Giuseppe, nel 2013 avete fondato Viaggiart, che è una vera e propria piattaforma web che si propone di valorizzare il patrimonio turistico culturale italiano e avete creato delle partnership importantissime, tra queste con l'ANSA, con l'agenzia di stampa ANSA. Un progetto che è nato qui ma che è diventato nazionale. Sì, in 3 anni la nostra, penso, caratteristica di base più importante è stata quella di pensare subito in grande, contattando le migliori aziende del settore in grado di poter dare visibilità alla nostra iniziativa. Abbiamo lavorato con alcuni dei principali aeroporti italiani, con aziende che operano nel settore turistico da tantissimi anni anche all'estero. E nel 2016 abbiamo proposto all'agenzia ANSA di integrare sul canale del turismo anche la parte relativa ai luoghi da visitare in Italia. Quindi è nato il progetto ANSA Viaggiarte che si propone di supportare il turista in tutte le fasi principali del ciclo di vita, quindi dalla fase di ispirazione del viaggio alla scelta della destinazione, dalla pianificazione dell'itinerario di viaggio fino alla prenotazione e poi alla fruizione dei territori attraverso un'app che diventa una vera e propria bussola che informa, guida e consiglia. Quindi si possono realizzare dei veri e propri progetti importanti qui in Calabria e poi avere appunto un respiro nazionale, essere riconosciuti come dei veri e propri diciamo, punti di riferimento anche sull'imprenditoria giovanile, no? Sì, abbiamo vinto 2 premi, quello di Repubblica come migliore startup sul turismo d'Italia e poi quello team a Salerno.
E poi nel 2016 siamo stati premiati dal Presidente della Repubblica Mattarella come azienda giovane italiana categoria turismo. Questo noi volevamo raccontare, no, Cataldo, che ci sono delle giovani aziende di giovani che si sono messi in campo e hanno deciso appunto di lavorare sul territorio e proiettarsi a livello nazionale e internazionale. Però siamo in chiusura di questo spazio, che cosa bisogna fare di più? Sicuramente aiutare i giovani a pensare in grande. Che a volte l'impressione che ho avuto e ho quando ricevo tantissime email da parte di studenti è che come se ci fosse qualcosa o qualcuno che ci impedisse di pensare in grande. In realtà è possibile raggiungere, soprattutto con il web, obiettivi impensabili, quindi si può fare anche da qui. Si può partire da casa propria e poi insomma aprirsi al mondo. Assolutamente. Grazie a Giuseppe Naccarato di Viaggiart. A questo punto cambiamo totalmente argomento, parliamo di gambe sempre in forma, di bellezza con il nostro angiologo Elia Diaco. Sentiamo. Oggi nelle nostre clip dedicate alla prevenzione parliamo di qualcosa di molto importante, che è l'aneurisma dell'aorta addominale sottorenale. L'aorta addominale è una delle arterie più importanti del nostro corpo e nel tempo può subire delle modifiche, delle variazioni, può avere all'interno, si possono formare delle placche, ma è molto importante da valutare nel tempo dopo i 40 anni perché si può dilatare. Il diametro fisiologico dell'aorta addominale sottorenale è di 2 cm, può aumentare nel tempo e va controllato. Viene controllato attraverso una visita angiologica e un ecocolor Doppler dell'aorta addominale che si fa con un ecografo di ultima generazione in un ambulatorio specialistico di angiologia. Questo è molto importante perché ci permette di prevenire la formazione di una dilatazione o addirittura di un aneurisma dell'aorta addominale, che può portare in diversi casi a delle patologie molto importanti e invalidanti o addirittura, nei casi più gravi, alla rottura dell'aorta addominale stessa. Lo si fa attraverso un ecocolor Doppler dell'aorta addominale e si va a valutare in maniera semplice il diametro, questa è l'aorta addominale, sottorenale, il sangue che scorre all'interno, la velocità di flusso della stessa e si va a valutare soprattutto in maniera molto significativa e molto importante il diametro, che in questo caso è fisiologico perché è una giovane modella dell'aorta addominale. Il diametro fisiologico, abbiamo detto, che varia tra 1 centimetro e 2 centimetri e in questo caso quindi non abbiamo nessun tipo di patologia associata. La malattia è una malattia silente, quindi è importante fare prevenzione e fare questo tipo di esame dopo i 40 anni. E ringraziamo il dottor Elia Diaco per averci tenuto compagnia in tutte queste settimane. Adesso è arrivato il momento della cucina con il nostro chef Enzo Barbieri. Grazie Enzo per essere venuto domenica a tutti da noi. voi. È sempre domenica e hai portato un piatto straordinario anche questo. Che cos'è? Questo è un piatto della tradizione. Un soffritto Rispettiamo di maiale, sempre le nostre tradizioni assolutamente calabresi. sì. Quindi un soffritto la di maiale. stagionalità e la tradizione. Un soffritto di maiale rivisitato. Perché rivisitato? Perché il soffritto di maiale normalmente si fa con le parti meno nobili del maiale, ovviamente con le parti rivisitato grazie alla tua creatività, perché se non ci fosse la creatività di Enzo Barbieri noi non riusciremmo a rivisitare il soffritto di maiale. Abbiamo dovuto al Barbieri proprio rivedere questo piatto, che è un piatto eccezionale, straordinario, che fa proprio riferimento alle nostre tradizioni, ma era un piatto particolarmente grasso e un po' particolare anche dal punto di vista ingredienti. Noi l'abbiamo rivisitato nel senso che utilizziamo per questo piatto delle parti sempre tra le parti meno nobili, però più magre, ci rivolgiamo alla pancetta, abbiamo, come dire, i tocchetti di carne li abbiamo resi più magri. Perfetto, quindi ovviamente poi diventa un piatto più ricercato. Esatto, più ricercato, più delicato, ma poi mi piace ricordare che il soffritto di maiale si deve fare utilizzando 3 elementi fondamentali. Diciamoli, quali sono? Allora, ovviamente i peperoni, perché... I peperoni in aceto. In aceto, quindi sottolineiamolo che sono peperoni in aceto, quindi non peperoni normali. Le foglie di alloro. Infatti si sente l'odore. Alloro fresco. E le olive nere.
Che olive nere devono nere essere? sono le olive, non le olive in salamoia, ma le olive nere appassite, quelle che secchiamo noi normalmente, che nelle tradizionali case contadine di Altomonte Si trovano sempre. Non mancano mai, ma tengono un po' apposta per in tutte le case dei calabresi questo tipo di olive ci sono. E poi le costine del maiale che sono selezionate, leggermente grasse. Ecco, la cosa che manca qui, mancano le interiora, perché Così parte del lo soffitto rendiamo normalmente più dovrebbe leggero, essere, ovviamente. E Ok. questa è la rivisitazione. È un piatto che si presta alla stagione in cui ci troviamo, quindi un piatto, anche questo, è un piatto della domenica importante. Normalmente si utilizzava questo piatto quando si uccideva il maiale. Che più o meno questo è il periodo, no? Assolutamente sì. Noi ancora per fino a marzo possiamo andare Possiamo avanti. parlare, ecco, della stagione esatto. dedicata al maiale. E dicevo, un piatto che fa parte della tradizione, è un piatto stagionale, ad alta stagionalità, ed è un piatto che piace molto ai nostri ospiti quando vengono al ristorante, sono felici perché poi è un piatto succolento, un piatto dove il pane fatto in casa ci si inzuppa bene, quindi e poi soprattutto ci si beve un gran rosso qui, i vini nostri, i vini di Cosenza, i vini calabresi in genere si accompagnano molto bene a questo Quante piatto. ore di preparazione servono per questo piatto? Questo non è è un piatto che non ha una lunga cottura, è abbastanza veloce come cottura, cuoce in 40 minuti. È più delicato perché ci sono i vari passaggi: aggiungere, soffriggere la carne, poi aggiungere i peperoncini in aceto, le olive nere, e poi non scordiamo che ci va anche un po' di polvere di peperoncino, piccante o no, in base a come piace agli ospiti. Ci sta molto bene, quella che noi in dialetto d'Altomonte chiamiamo la conza pisata. Come? A conza pisata? La conza pisata, Che sarebbe? Che sarebbe la polvere di peperoncino. Proprio la polvere di peperoncino, la conza pisata, perfetto. Esatto. Allora Enzo, io ti ringrazio, diamo la linea a Raffaella che sicuramente ci darà sì, così dei trovo consigli. un bel vino da abbinare a che vino questo piatto. dobbiamo abbinare, perché questo piatto non può stare senza vino. Complimenti Bene, per tutto grazie, Enzo, grazie per complimenti essere a voi per stato la bella nostro trasmissione. graditissimo È stato ospite, un grande grazie, piacere, grazie. un grande piacere, grazie. A te Raffaella. Siamo all'interno di una bottaia qui a Malvito e siamo con l'enologo Fabrizio Zardini. Questa volta parliamo di bianchi e anche di spumante, di bollicine, vero? Esatto. Sì, le botte abbiamo visto in un altro momento, servono per l'affinamento dei vini rossi. Vengono utilizzate raramente per i vini bianchi, invece che hanno un altro percorso, sono proprio due prodotti diversi. Sempre vino è, però hanno delle strade completamente diverse. Questa azienda produce anche dei vini bianchi fermi e anche delle basi spumanti, che all'interno della produzione del vino bianco richiedono due percorsi diversi, i vini bianchi fermi rispetto allo spumante. Generalmente i vini di base per lo spumante nascono in zone più fresche, quindi si preferiscono delle zone anche di produzione viticola in quota, perché bisogna cercare di produrre un vino che abbia delle riserve di lavorazione e di evoluzione maggiore rispetto a un vino che deve essere pronto come il vino bianco per la beva, che generalmente avviene durante l'anno successivo alla produzione. Spumante che per molti richiama la tradizione viticola esclusivamente francese. In realtà lo spumante nasce in epoca romana. I romani sapevano cos'era la spumantizzazione, però i francesi sono stati più bravi perché l'hanno codificata i monaci benedettini, il famoso Dom Pérignon, e hanno trasformato un prodotto che era già conosciuto in Italia in un prodotto francese commercializzato come prodotto francese. Quindi Ecco, ma questo tipo di spumante invece che qualità ha quello che viene prodotto qui? Non c'è nessuna pregiudiziale per produrre lo spumante praticamente in qualsiasi parte delle terre viticole del mondo. Bisogna sapere come sfruttare al meglio, diciamo, quelli che sono i potenziali delle uve che ogni territorio produce. Quindi le caratteristiche per certi versi richiamano quella che è diciamo, la base degli spumanti di tutto il mondo, e poi c'è sempre qualcosa di territorio legato alle viticolture tradizionali o non, ma comunque alle condizioni climatiche
che permettono alle uve da bianco di esprimere il meglio nelle bollicine. Questo è un territorio favorevole dunque per poter coltivare questo tipo di vitigno? Scegliendo le uve adeguate e diciamo i luoghi più idonei, quindi luoghi freschi, qui siamo anche in zona, siamo vicino alle montagne, siamo sulle pendici delle montagne, quindi non è difficile trovare i territori che più si prestano alle condizioni ideali per la produzione di basi, quindi devono avere un'acidità spiccata, è meno importante che producano alcol, quindi sono dei vini che hanno poco alcol, grande acidità e di conseguenza anche una grande espressione aromatica, che dopo viene rielaborata con la spumatizzazione per avere il prodotto finito, finale. Allora, io ringrazio il dottor Zardini per averci dato anche questa, diciamo, qualche indicazione appunto sulla produzione dei bianchi e delle bollicine, perché in Calabria, insomma, noi siamo famosi per il vino rosso, però in realtà è un territorio, soprattutto quello di Malvito, che è favorevole per la produzione di vini anche bianchi, rosati e le bollicine. Ringrazio appunto il dottor Zardini e si chiude questo spazio dedicato al vino e ritorniamo in studio. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep it out of your feet, will you, master, remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? And darling, I will be loving you till we're 70. And baby, your smile forever in my mind and memory. I think about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just a touch of a hand. Me, I fall in love with every single day. I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, and maybe we found love right where we are. Where my eyes all have gone and the memory fades, and the crowds don't remember my name. Where my hands don't play the string the same way. I know you will still love me the same. 'Cause only your soul could ever grow old, it's evergreen. And baby, your smile forever in my mind and memories. I think about how people fall in love in mysterious ways. Maybe it's a part of the plan. I'll just keep on making the same mistake, hoping that you understand. But baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, and maybe we found love right where we are. And maybe we found love right where we are. We found love right where we are.
grazie alla nostra band, al nostro Stefano Battaglia. Adesso siamo al momento dedicato invece alla bellezza, all'hair stylist, e adesso andiamo a trovare la nostra Miriana. Allora, la nostra Miriana oggi, ciao, ci parla di tagli maschili. Lui è? Andrea. Andrea, il nostro modello, insomma, raccontaci un po' che taglio hai fatto. Allora, lui aveva dei capelli corti, il nostro obiettivo è farli crescere. Sì. Io oggi ho effettuato una sfumatura cioè, solo avevi i capelli sui lati. rasati? Sì, rasati. Ah, ok. E io oggi ho effettuato una sfumatura solo dei lati. Sì. Che bassa, in maniera che la parte degli angoli dei capelli cresce e si può allungare i capelli. Poi gli ho sfumato anche la barba, perché la barba è bella, se l'uomo ce l'ha la deve portare. Ma va di moda la barba Sì, sugli uomini, è vero? bella, sì. Sì, è molto Fatevela bella. crescere la barba. Se ce l'hanno, però come? sempre deve essere sempre ordinata, perché sennò l'uomo sembra disordinato. Deve essere pulita i contorni di sotto e di sopra. Poi a chi piace anche lo stacco tra la barba e i capelli. Ah, ok. In questo caso l'hai fatto tu? Sì, sì, l'ho fatto, è qui. Beh, questo comunque è un taglio molto giovanile. Sì, diciamo, poi dipende dal cliente che viene nel salone. Per esempio, lui è un ragazzo, è normale che vuole più accentuata la sfumatura, come ben si vede. Sì, sì. E magari viene il ragazzo che magari sia per il lavoro o qualche cosa, vuole una sfumatura un po' più classica, poi dipende dal... Quindi, insomma, hai usato un po' di più. Sì, qui sì, ho usato un po' di più. Un po' più teen, diciamo, sì, un po' sì. più teen. Va bene, grazie Miriana, Grazie a te. alla nostra hairstylist da Jonathan. Insomma, questo qualche indicazione, qualche consiglio anche per gli uomini, dai, ogni tanto diamoli. Allora, l'uomo adesso è molto più curato della donna, secondo me. Lo so, problema. Vedo più uomini che, cioè anche le donne vengono spesso, Però gli uomini vengono l'uomo più spesso, sì, più sono spesso, vanitosi. sì, è più vanitoso. Se vogliono tenere la barba deve essere sempre curata, anche la parte laterale dei capelli, perché è la parte che ti fa sembrare meno sgonfio, cioè più pulito, più ordinato. Più ordinato, ok, insomma, mantenete un pochettino l'attenzione su questo. Poi uno dipende dallo stile che vuole portare. Assolutamente. Allora, grazie alla nostra Miriana, adesso un po' di pubblicità e poi torniamo con È sempre domenica. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Continuiamo a parlare di bellezza, parliamo di un prodotto che insomma è estremamente efficace, che è la bava di lumaca, e ne parliamo con Francesco Pasqua. Benvenuto, Nail, benvenuto, e Doriana Paola. Allora, cosa ci fai vedere oggi? Che prodotto ci fai vedere? La BioSnails è sul mercato con una varietà di prodotti, tra cui abbiamo questa crema mani molto nutriente, utilizzata soprattutto per le pelli secche e quindi per idratazione durante l'inverno, contro i geloni, comunque gli inestetismi delle mani. Ma presenta anche una linea di tipo come la crema per i piedi. E per non lasciare i maschietti in disparte abbiamo anche un balsamo dopo barba, comunque sempre utile per la pelle irritata da diciamo, ratoio. è una sostanza che è estremamente lenitiva. Assolutamente per i rossori, le screpolature, vero? Per tutti i tipi di pelle, anche contro le smagliature, quindi nel postpartum, per le donne che magari presentano questi inestetismi addominali, ma anche per l'acne giovanile, perché comunque tende a dilatare i pori e a dare un po' di elasticità, maggiore elasticità. Stiamo parlando di una sostanza estremamente naturale. Ok, come si estrae la bava di lumaca, signor Pasqua? Allora, le lumache vengono selezionate in base all'età, perché la lumaca con una maturazione almeno di un anno ha una bava più importante. Vengono lavate, stimolate manualmente. Il secreto viene filtrato e viene stabilizzato.
Ok, dopodiché questo è un prodotto naturale, così come è stato estratto dall'animale e viene così poi... come viene estratto senza aggiunta di niente, solo di un sistema stabilizzante, viene utilizzato per le creme. Beh, questa è una cosa molto importante, no Doriana? Perché significa sì, che sono prodotti non chimici. Per niente chimici. Bene, allora poi magari insomma in una prossima stagione ci racconterete, questa è l'ultima puntata, ci racconterete qualche altro prodotto, però ricordiamolo, insomma, la bava di lumaca è alla base di tantissimi prodotti cosmetici legati appunto all'antirughe. Lei ha detto bene, perché comunque alla base, se no in aggiunta ci sono anche altre sostanze sempre naturali che presenta questa azienda, come per esempio il latte d'asina, che ecco. si dice insomma che venisse usata da Cleopatra, la quale si faceva proprio il bagno nel latte d'asina perché era proprio rendeva la pelle molto nutriente. Beh, insomma, gli antichi ne sapevano forse un po' più di noi, vero? Sicuramente. Allora, grazie al nostro signor Francesco Pasqua, grazie alla nostra Doriana Paola per averci portato insomma questo prodotto molto particolare della BioSmile. A questo punto invece passo la parola al nostro Cataldo. Grazie Raffaella, io invito al mio fianco l'avvocato Francesco Chiaia, che è un avvocato cassazionista, un bravissimo penalista, nonché un mio caro amico, è un piacere rivedersi. Insegni all'Università Magna Grecia di Catanzaro, insegni procedura penale alla scuola di specializzazione per le professioni legali. Sì. Con te oggi, Francesco, voglio toccare un argomento molto spinoso. Da tempo si dibatte circa l'utilità nel nostro ordinamento giuridico della presenza del rito abbreviato. Spesso la pubblica opinione si indigna di fronte al fatto che assassini riconosciuti tali sono condannati ad una pena riconosciuta dai più come una pena lieve perché a volte optando per il rito abbreviato si evita l'ergastolo. Intanto vogliamo spiegare ai nostri telespettatori che differenza c'è tra il rito abbreviato, che è un rito speciale previsto al nostro codice di procedura penale all'articolo 438, rispetto al rito ordinario. Introduciamo brevemente quelle che sono le differenze. Caro Cataldo, la differenza è notevole perché attiene alla formazione della prova. Quando noi scegliamo strategicamente rispetto alla imputazione questo o quel rito, abbiamo davanti a noi due tipologie diverse di elementi da valutare. Nel caso dell'abbreviato abbiamo la raccolta della prova fatta dall'inquirente, da chi in quel momento ha cercato e utilizzato elementi a carico di quello che sarà poi l'imputato dell'abbreviato. Nel dibattimento ordinario quegli elementi, se hanno una tenuta fino al rinvio a giudizio, diventano invece oggetto di valutazione in contraddittorio dibattimento, da cui esce poi quella che si chiama prova. Quindi nel rito abbreviato si evita il dibattimento, perché si deve decidere sulla base di quelli che sono stati gli elementi raccolti. Quindi c'è un solo giudice che decide. Esattamente, ed è in genere il giudice dell'udienza preliminare. Il dato che rileva però non è si deve o si può, è l'aspetto strategico rispetto alla legge e quello che ti consente. L'abbreviato è stato da poco oggetto di revisione nella riforma Orlando, il ministro ancora in carica ma per poco tempo, rispetto a quelle che sono le premialità. Il rito ordinario ha un sconto di pena notevole. Non è vero, non è mai vero che un imputato è garantito o è impunito. La legge consente all'imputato di scegliere un rito anche rispetto a quello che sono le fonti di accusa. E allora la strategia è qual è? Nel rispetto della legge e di un giusto processo. Quindi non ci indigniamo. Il diritto penale, il processo penale non è mai diverso, è sempre diverso dalla morale. Quello che è moralmente riprovevole può essere penalmente non rilevante. C'è la possibilità invece anche di optare per il rito abbreviato condizionato. Quella è una fattispecie ulteriore, è un'integrazione della prova rispetto a quello che è l'oggetto principale dell'accusa. Cioè, se per esempio devo valutare la capacità giuridica, o meglio, quella psicologica al momento del fatto, quella psichica al momento del fatto, posso chiedere al giudice di integrare nel rispetto del tipo di rito, perché essendo veloce e premiale non può avere una dinamica dibattimentale. Allora posso chiedere l'ingresso di una perizia, si chiamerà perizia, attraverso un mio consulente tecnico, per vedere se al momento del fatto, gli omicidi o quant'altro, l'attuale imputato era capace, intende di volere. E secondo la tua esperienza, quanto è difficile far comprendere
ai cittadini che un rito di questo tipo comunque rientra in quelle che sono le garanzie che vengono riconosciute all'imputato e quindi al condannato poi. Il dato che devi avere sempre, o meglio la persona che viene interpellata, non è mai il dato, mi passerà il termine, da bar. Cioè noi non dobbiamo andare a fare giustizialismo. Nei processi sommari. Abbiamo bisogno di una domanda ragionata e ragionevole di giustizia, alla luce di quelle che sono le norme che regolano il processo penale. Non ci indigniamo perché si applica la legge. Quindi rispetto delle regole e rispetto dei principi fondamentali del nostro ordinamento giuridico. Grazie all'avvocato Francesco Chiaia e adesso spazio alla nostra band. Grazie Francesco, buon lavoro. It's no time to make a change, just relax, take it easy, you're still fault, that's your fault, that's your attitude you have to know. Find a girl, settle down, if you want, you can marry, look at me, I am whole, but I'm happy. I was once like you are now, and I know it's no easy to be cold when you're found something is going on. But take your time, think a lot. What you everything you got for you will still be here tomorrow. But your dreams you may not. How can I try to explain when I don't turn away again? It's always been the same old story. From the moment I could talk and I'm old to listen, there's a way, and I know that you have to go away. I know I have to go. It's no time to make a change. Just relax, take it easy, you're still young. That's your fault, that's you much you have to know. Find a girl, settle down, just relax. You can marry, look at me. I am home, but I'm happy. All the times that I've cried, and I know all the things, and it's so hard, but it's harder to ignore them. If the way, if it right, and I hope there's still only there's a way, and I know that I'll have to go away. I know I have to go. I know I have to go. Grazie alla nostra band e adesso siamo alla rubrica dello sport. Diamo il benvenuto a Pasquale Citrigno, che è presidente dell'associazione Ciclamatori Calabria. Benvenuto. Parliamo di appunto ciclismo. Ecco qua, ciao. Allora ci sediamo qui. Tu hai portato naturalmente, insomma, il vostro strumento, la bicicletta, eh? Senti, la bici, però questa è una bici un po' particolare, poi mi hai passato questa maglietta che è la maglietta della vostra, vero? Associazione, Ciclamatori Calabria. Allora, questa è una bicicletta un po' particolare, eh? Ci spieghi? È una bici da corsa, sì. È una bici, diciamo, di buon livello. La utilizziamo quotidianamente nei nostri allenamenti su strada. Senti, infatti voi vi occupate di ciclismo su strada, sì. E avete tante attività e tante campagne che portate avanti, no? Come l'antidoping, la sicurezza sulla strada, che è una cosa importantissima per chi fa ciclismo amatoriale, vero? Sì, come associazione ci siamo posti da subito degli obiettivi importanti e li abbiamo sintetizzati tutti in quella maglia che abbiamo qui. La facciamo vedere. Il primo è il nome. Il Ciclamatori Calabria sintetizza il nostro diciamo, affetto a questa terra.
Non abbiamo sponsor, è una scelta di stile perché dovunque andiamo in Italia l'unica cosa che vogliamo che si legga sia il nome della nostra terra. Certo. E i colori, il bianco, il nero e il rosa in omaggio al Giro d'Italia, che è la gara a tappe più bella al mondo, e la grafica della divisa che rappresenta diciamo, la nostra identità visiva, perché giriamo sulle nostre strade con questi colori e veniamo identificati. Da qui ovviamente ci siamo posti una domanda, cioè se siamo identificati ovviamente dobbiamo anche poterci distinguere per virtù e valori, e ce li siamo codificati attraverso un vero e proprio codice etico che trovi simboleggiato lì, con questo sul braccio c'è questo simboletto giallo, nessun doping. Nessun doping è un codice etico, che non riguarda semplicemente il doping inteso come aspetto farmacologico di cui ovviamente le cronache giudiziarie si occupano da tempo, ma riguarda anche quell'atteggiamento etico che ogni ciclista che pratica questo sport deve avere, dal gesto semplice di riporre nella tasca la carta della barretta che ha appena consumato o la camera d'aria che ha sostituito per una bucatura, rispetto del codice della strada. Purtroppo vediamo troppo spesso incidenti che sono attribuiti anche alla mancanza del rispetto del codice della strada da parte di noi ciclisti, quindi la primissima cosa che dobbiamo fare è quella di rispettare il codice della strada. Poi ovviamente a nostro avviso andrebbero affrontate alcune problematiche che riguardano il rispetto verso i ciclisti, che molto spesso a prescindere da atteggiamenti scorretti viene meno, però diciamo che come primissima operazione da fare è quello di rispettare da parte di noi ciclisti il codice della strada. Prossimi impegni vostri, siamo in chiusura di questo spazio. Siamo orgogliosi di partecipare finalmente a una grande manifestazione che si terrà in Calabria nella Riviera dei Cedri a giugno, il 17 giugno, a Scalea, alla Gran Fondo Terun. È un progetto che abbiamo sposato da subito e parteciperemo in quasi tutti, noi siamo quasi una cinquantina, quindi faremo un bel gruppo. Grazie. In bocca al lupo. Allora, Pasquale Citrigno, grazie per essere venuto qui a Sempre Domenica a raccontarci un po' l'attività dell'Associazione Cicloamatori Calabria. In bocca al lupo per tutte le vostre attività. A questo punto spazio invece a Liviana Mirarchi, cambiamo argomento, diamo qualche consiglio per le giovani spose che sono in procinto del grande sì, e sentiamo dal suo atelier di San Giovanni in Fiore che cosa ci racconta Liviana. Siamo ritornati dalla nostra Liviana Mirarchi, è sempre un piacere stare qui con te, Liviana. Bentornato Cataldo nel nostro atelier. Grazie, grazie. Senti, oggi ti voglio chiedere una consulenza. Dovresti dirmi come vedi vestite 3 donne della nostra televisione. Intanto iniziamo subito con questa meravigliosa ragazza, si chiama Elisa Isoardi. Bellissima, fisico giunonico, occhi grandi che si mangiano il viso, veramente un bel personaggio. Beh, io questa innanzitutto la vedrei con un rosso fuoco. Quindi assolutamente rosso. Assolutamente rosso, che mette in evidenza la bellezza di questa faccia mediterranea, nonostante sia del nord. Sì, lei è piemontese. Piemontese. Bellissimo rosso, con questo effetto tattoo che fa vedere la sua bella schiena, un abito lungo. Beh, io la vedrei perfettamente così, da Red Carpet. Quindi grande eleganza per Elisa. Grande eleganza per Elisa, un look da Red Carpet. Senti, invece Mara Venier come la vedresti? Mara Venier, parliamo di un fisico più mediterraneo, più morbido. Che piace tanto però agli italiani. Assolutamente sì, un tipo giovanile. Beh sì. Perché quando non sei più giovane sei assolutamente giovanile. Però è simpatica. Bellissima. E beh, io la vedrei con qualcosa di questo tipo. Una stampa japanese che è di grande tendenza quest'anno, dei volumi morbidi, avvolgenti, che coprono però nello stesso tempo sexy, fa vedere il suo bel décolleté, la sua bella schiena, sempre un abito lungo, ma un abito lungo da giorno. Così sfatiamo anche l'idea delle lunghezze. Questo è un abito, sì, questa stampa addosso a lei sarà fantastica, assolutamente fantastica. Chi vuoi che vestiamo adesso? Beh, io ti chiederei di vestire una nostra amica. Si chiama Roberta Morisa e so che è una tua cliente, nonché una grande, grande tua amica. La più bella fra le belle, l'abbiamo vestita al suo 18°, l'abbiamo vestita quando ha partecipato a Miss Italia, la più bella in assoluto, io la vedo così, da star, un look da star, abito oro,
pacco, un colore che mette in evidenza la sua carnagione fantastica, ambrata, beh, una vera star qual è lei, per un red carpet di Roberta che le auguriamo di percorrere tra poco e per sempre. E allora speriamo che le nostre 3 amiche ascolteranno i tuoi consigli. Intanto io ti saluto, ti dico grazie. Io ti ringrazio Cataldo e io aspetto tutte le clienti per godersi le loro esperienze d'acquisto. Diamo un bacio al nostro Cataldo. Arrivederci. Grazie, diamo appuntamento a tutte le clienti qui a San Giovanni in Fiore. Grazie per essere stati con noi. Allora, adesso parliamo di bellezza, parliamo di dermopigmentazione con la nostra Paola Ambrogio. Eccola qua, insomma, ultimo appuntamento della stagione, Paola. Ultimissimo appuntamento, è un peccato. È un Sarà peccato, ci hai un'esperienza- raccontato tante cose, tanti consigli Sì. utilissimi. Facciamo un riassunto, no, di tutte le tecniche che ci siamo, insomma, che abbiamo proposto e abbiamo presentato ai nostri spettatori. Senz'altro, è stata un'esperienza bellissima in vostra compagnia, abbiamo parlato un po' di tutto, siamo partiti dalla dermopigmentazione che è un po' quello che mi contraddistingue, il trattamento che mi contraddistingue, quindi si è parlato di dermopigmentazione alle sopracciglia, l'eyeliner, il rimpolpamento delle labbra che è tanto richiesto, con il contorno e la sfumatura, e poi abbiamo parlato anche di dermopigmentazione paramedicale, quindi ciò che significa andare ad intervenire sulle cicatrici post-operatorie oppure per esempio nei casi di mastectomia la ricostruzione dell'areola mammaria. E da lì poi siamo passati alla tricopigmentazione, che è la colorazione del cuoio capelluto nei casi di alopecia, e poi di tutti gli altri trattamenti estetici che possono essere le extension ciglia, ti ricordi la puntata di Capodanno, quella di Capodanno, il vezzo del È brillantino, e poi da lì il laser, quindi la depilazione definitiva con il laser al diodo, che è un altro trattamento molto richiesto, e successivamente il microneedling, che è invece un trattamento molto innovativo, tanto nuovo, ancora poco conosciuto, che ho iniziato a fare da pochissimo tempo e che spero di riuscire a far conoscere a tutto il pubblico. Tantissime tecniche, ma il consiglio che noi diamo, vero Paola, in ogni puntata è naturalezza, quindi bisogna curarsi, però cercare di non, diciamo, strafare, stravolgere, vero? Esatto. Anche i propri lineamenti o comunque il proprio aspetto. Sì. O ostentare esageratamente, perché molti clienti pensano che l'ostentazione, quindi l'esagerazione sotto ogni forma, sia una forma di bellezza, invece no, meno si fa e meglio è, si deve fare bene. Si deve fare bene e quando è naturale e uno non se ne accorge, probabilmente il complimento più bello che ti possono fare è quando hai fatto qualcosa ma non riesco a capire cosa. Questo è il complimento più bello che ti possono fare. E poi naturalmente affidarsi sempre ai dei professionisti. Mani esperte, assolutamente. Grazie Paola, io Grazie spero a di voi. riaverti nella prossima stagione. Conto. Così ci racconterai tantissime altre Senz'altro. tecniche e nuovi consigli. Grazie alla nostra modella con Grazie questi splendidi mille, occhi sì. verdi, veramente. Splendida, bellissima. Come ti chiami? Alice, bellissima. Allora, adesso invece passo la parola al nostro Cataldo Calabretta. Grazie Raffaella, Bellissimo, e qui con noi il dottor Rosalbino Cerra, che è segretario provinciale dei medici di famiglia, e con lui abbiamo il piacere di parlare di un argomento che interessa un po' tutti gli utenti calabresi. Lei, dottore, in qualità di segretario provinciale dei medici di famiglia, si è imbattuto in quello che risulta essere uno dei problemi di maggiore interesse di questo momento storico, perché sappiamo bene che la tecnologia e l'informatizzazione hanno migliorato molti settori, ma secondo lei che cosa si potrebbe fare per quel che attiene l'inserimento delle nuove tecnologie in ambito sanitario e quindi migliorare il nostro sistema sanitario nazionale? La ringrazio, la Calabria è una regione in chiaroscuro. A me piacerebbe parlare più del chiaro che dell'oscuro, perché se parliamo dell'oscuro dovremmo dire che sono stati sprecati milioni di euro per fare un fascicolo sanitario che non è mai partito. E se parliamo del chiaro, ci sono state delle esperienze che, grazie proprio all'informatica, hanno permesso ai pazienti affetti da patologie croniche, nel caso specifico di queste esperienze, di poter essere seguiti, diciamo, in rete tra medico di famiglia e specialisti, e quindi di eliminare tutti quanti quegli aspetti burocratici che allungano le liste di attesa e che peraltro creano anche disagio ai pazienti. Se lei immagina
tanto per capire quello che si potrebbe fare, che in realtà non si fa, ma che la tecnologia ci offre, è che nel rispetto della privacy un paziente potrebbe avere una sua storia, la storia della sua salute da quando nasce fino a quando muore. Basterebbe il suo tesserino sanitario per dare la possibilità a un medico in ospedale o al suo medico di famiglia di conoscere le sue allergie, le sue patologie, quello che è già stato fatto e il risparmio che avremmo, no? Perché un medico nel visitare il paziente sa già gli esami, le analisi che ha fatto precedentemente, evita di ripetere. Quanto siamo lontani da raggiungere questi obiettivi? Siamo purtroppo, anche in questo ci vuole una volontà politica nel fare queste cose. E ci vuole anche un progetto per la sanità, no? Allora io penso che questa è una regione che ha bisogno, per poter ripartire anche in questo campo, di pensare in grande. Invece io purtroppo devo dire che essendo una regione in piano di rientro, questi anni tristi di commissariamento che ci sono stati, devo dire che non hanno pensato in grande. Hanno pensato a... Che cos'è il piano di rientro? Il piano di rientro significa che c'è un deficit da parte della Regione Calabria che deve essere ripianato. Quindi risanato. È vero che noi abbiamo qualche pecca, perché in passato, negli anni 80 e negli anni 90, abbiamo studiato un sistema ospedalocentrico che ha fatto nascere tanti piccoli ospedali in periferia invece di far nascere dei centri di eccellenza. Sostanzialmente in quegli anni abbiamo sprecato dei soldi, ma è vero pure che la regionalizzazione dei sistemi sanitari ha determinato per i calabresi un grossissimo danno, perché hanno pensato a dividere i soldi sostanzialmente pensando all'età media dei cittadini, anziché pensare ai servizi che sono presenti in quella regione. In questo modo noi andiamo a regalare alle regioni del nord, non solo veniamo finanziati di meno perché siamo una regione più giovane, ma non avendo servizi regaliamo alle regioni del nord la famosa migrazione sanitaria, che purtroppo è ancora più peggiorata con i commissariamenti. Siamo arrivati a oltre 300 milioni di euro che regaliamo alle regioni del nord. Avrebbero fatto molto meglio a dividere i soldi dicendo: le regioni che hanno già dei centri di eccellenza vengono finanziati di meno, le regioni che non hanno centri di eccellenza e devono crescere per un certo numero di anni dovrebbero essere finanziate di più. Questo vuol dire dare a tutte le regioni, anche alle regioni del sud, la possibilità di crescere. Così non si cresce, si regalano sempre soldi al nord. Senta, e a proposito di riforme, da poco sono state introdotte delle norme sull'erogazione rispetto a quello che sono i servizi che si potrebbero offrire ai malati di diabete. Ne parliamo? Anche questa è una follia che è uscita fuori durante questo, ahimè, questo commissariamento, perché è stato fatto un PDTA senza neanche sentire chi è vicino ai pazienti, cioè noi medici di famiglia non siamo stati al tavolo di chi ha deciso questo piano, per cui si è ancora di più burocratizzata la vita di questi pazienti. Che quindi per accedere... senza sentire in realtà quelli che sono i medici più vicini ai pazienti, il contatto diretto con i malati. Tanti malati di diabete sono ovviamente anziani e hanno come primo interlocutore il medico di famiglia. In realtà è così, Brevemente, quindi di che cosa si tratta? Brevemente questo PDTA che noi speriamo di poter comunque avere la possibilità di avere interlocutori per poter modificare a favore ancora dei pazienti. È un work in progress, nel senso che non sappiamo ancora questa riforma sostanzialmente dovrebbe trasformare per molti aspetti i medici, anziché in medici, in segretari, perché dovrebbero segnare praticamente le striscette, gli aghi, le cose, un lavoro che assolutamente non è un lavoro medico. Insomma, un sistema sanitario che punta sulle professionalità, è un sistema che risparmia proprio perché garantisce ai professionisti di fare i professionisti, in questo caso garantisce ai medici di fare i medici a favore della diagnosi e della terapia dei pazienti, anziché fargli fare un lavoro di segreteria. Chiarissimo, dottore. Non so se mi spiego. Chiarissimo, assolutamente. Noi ci auguriamo che anche la vita dei malati di diabete, soprattutto dei nostri amici calabresi che ci seguono da casa, possa migliorare anche in virtù di questa riforma che chiaramente ancora non ha avuto modo di essere concretizzata, quindi di essere recepita
vita appieno dai malati di diabete. La ringraziamo per essere stato nostro ospite, le auguriamo buon lavoro e io mando qualche minuto di pubblicità. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Ben ritrovati cari amici, è sempre domenica, adesso parliamo di prevenzione e di diagnosi precoce, che sono le armi che molti malati di tumore hanno per vincere la propria battaglia contro questa triste malattia che porta inevitabilmente alla morte. E allora con noi abbiamo il dottore Raffaele Misasi, che è specialista in ginecologia ed ostetricia dell'Università Cattolica di Roma, ben arrivato, e la nostra amica Cristina Gazzaruso, imprenditrice, amica di È sempre domenica. Grazie. Buonasera Cristina, prego. Dottore Misasi, la prevenzione è fondamentale. Attraverso la prevenzione e la diagnosi precoce si può vincere una vera e propria battaglia, soprattutto le donne che sono afflitte da questa malattia, soprattutto dei tumori alle ovaie e all'utero, hanno la possibilità di vincere, quindi di dire che finalmente hanno superato un momento triste della propria vita. Quindi la prevenzione salva la vita? Sì, certamente sì. La prevenzione salva la vita, soprattutto per quanto riguarda i tumori femminili e soprattutto i tumori della cervice uterina, del collo dell'utero, che sono in aumento, circa 3.500 nuovi casi all'anno, però è anche vero che è il tumore più facilmente prevenibile, con i programmi di screening che sono attivi in quasi tutte le regioni d'Italia, che funzionano e che prevedono una visita ginecologica e l'esecuzione di un pap test ogni 3 anni. Ed è prevedibile anche perché si conosce la causa del tumore, che è dovuta al papillomavirus, per cui è in atto la vaccinazione da diversi anni, nelle dodicenni, nelle ragazze che hanno 12 anni di età, per cui da una parte si screena la popolazione in questo modo, dall'altra parte si vede quali tipi di virus, i sottotipi, soprattutto il 16 e il 18, sono la causa proprio del tumore della cervice, per cui facilmente diagnosticabile. Quindi quali sono i controlli periodici che lei consiglia di fare a tutte le donne? Periodici sono nelle donne che dai 25 anni ai 30 anni, l'esecuzione del pap test ogni 3 anni. Adesso si va verso l'esecuzione del test HPV dopo i 30 anni ogni 5-6 anni. Quindi in caso di negatività al test specifico per l'HPV si può ripetere dopo 5-6 anni il test. Qualora invece dovesse essere positivo si va a vedere se c'è una lesione sul collo dell'utero, che tipo di lesione c'è, quindi con la colposcopia, che è una indagine ad alto ingrandimento del collo dell'utero, un'eventuale biopsia e se dovesse essere negativa si ripete il test dopo 1 anno. E quali sono i sintomi più frequenti che si avvertono? Purtroppo i sintomi non sono molto specifici, può esserci un lieve sanguinamento ma il più delle volte non c'è nulla, quindi è veramente la prevenzione, quindi la visita periodica, che ci fa fare diagnosi, ci fa accorgere della presenza di una piccola lesione sul collo dell'utero, o grande a seconda di quanto tempo è passato, che intervallo di tempo c'è stato, per cui poi si fanno gli ulteriori controlli e le ulteriori indagini. Cristina, tu hai avuto un'esperienza familiare che oggi sei venuta qui a raccontare. Purtroppo la tua mamma si è ammalata di tumore e però non è riuscita a vincere la sua personale battaglia. E forse se avesse fatto prevenzione oggi sarebbe qui con noi. Siamo arrivati troppo tardi. Mia mamma purtroppo non fece, non seguì quelli che erano i dettami della prevenzione, per cui arrivammo troppo tardi. Però oggi ci tengo fortemente a sottolineare l'importanza della prevenzione, perché con la prevenzione si può fare veramente tanto. Sono diventata molto sensibile a questo tema proprio perché oggi la mia mamma non c'è più ed è andata via veramente molto giovane. Quanto è importante, secondo la tua esperienza personale, il supporto psicologico anche
rispetto a quella che è la malattia di un proprio familiare? È molto importante, perché quando si ha un malato oncologico in casa è tutta la famiglia che si ammala, si vive veramente in un limbo, è un percorso lungo e faticoso, e quindi per poter dare aiuto al malato che è in famiglia bisogna che anche i familiari siano supportati. Quindi io ho avuto questa esperienza e per questo oggi sono qui, perché mia mamma è stata curata a Roma al Policlinico Gemelli, e lì c'è un'associazione che si occupa proprio del supporto psicologico sia dei malati che dei familiari. Per me è stato importantissimo, mamma l'ho seguita io e non avrei avuto la forza veramente di supportarla se non ci fossero stati questi colloqui continui con la psicologa. Dottore, ci sono delle nuove terapie per affrontare questo tipo di tumori? Sì, è cambiata negli anni sia l'approccio per quanto riguarda la diagnostica, ma soprattutto per quanto riguarda la terapia. Ormai si parla di malattie di tipo genetico, perché si è visto che ci sono delle alterazioni, delle mutazioni di tipo genetico, soprattutto per quanto riguarda il tumore ovarico, che è collegato al tumore della mammella. Quindi in presenza di una mutazione, soprattutto legato a due geni, il BRCA1 e il BRCA2, si ha la possibilità di fare due cose: una terapia personalizzata, individuale, un'immunoterapia, oltre alla terapia anti-angiogenetica, cioè prevenire la formazione di nuovi vasi e quindi non dare più il contributo al tumore di nutrirsi, e sia per quanto riguarda una prevenzione secondaria, perché se ci si accorge che quella determinata paziente è affetta dalla mutazione, sono interessati anche i familiari, quindi la terapia, l'indagine genetica va estesa a tutti i familiari, e quindi c'è la possibilità di fare un counseling soprattutto per quanto riguarda la mamma, la sorella, la zia, insomma tutto. E quindi evitare l'insorgere per evitare, della certamente. Grazie dottor Misasi, buon lavoro, grazie a Cristina. Intanto mandiamo un contributo, l'intervista che abbiamo fatto alla dottoressa Rosa De Vincenzo, che insieme al dottor Giovanni Scambia, il ginecologo dell'Università Cattolica di Roma, del Policlinico Gemelli, hanno scritto un vero e proprio vademecum, che è la salute della donna, e che danno dei consigli utilissimi per come appunto affrontare, soprattutto per come prevenire questo tipo di tumori. Prego, grazie ancora. Grazie a lei. La salute della donna è un manuale che è dedicato a tutte le donne che hanno interesse a salvaguardare la propria salute. Lei, dottoressa Rosa De Vincenzo, una ricercatrice della Fondazione Policlinico Agostino Gemelli di Roma, ha deciso di scrivere questa guida insieme al professore Giovanni Scambia. Come mai? Abbiamo deciso di affrontare questo argomento, in modo particolare la salute della donna, e insieme al professor Scambia, che è direttore del Polo Scienze della Salute della Donna e del Bambino, affrontandolo in 3 diversi periodi: pubertà, maturità sessuale e menopausa, proprio perché la vita di una donna dalla pubertà alla postmenopausa è un percorso di tappe fisiche ed emozionali, e abbiamo cercato di affrontare in maniera logicamente sintetica, analitica e schematica le principali patologie nelle diverse fasi della vita, e soprattutto una descrizione delle principali patologie e delle modalità di prevenzione primaria, secondaria e terziaria. Secondo lei quale dovrebbe essere l'atteggiamento della donna per affrontare e prevenire determinate patologie che affliggono l'universo femminile? Allora, quella sicuramente di affidarsi al curante, in questo caso la figura del ginecologo è una figura effettivamente fondamentale, di seguire regolari controlli, di fare prevenzione e forse di non essere spaventata nell'affrontare regolarmente questi controlli, proprio perché una diagnosi precoce delle volte può essere valida nel far sì che possa esserci una guarigione completa di una determinata patologia. Quali sono i tipi di tumore
che prevenendo si possono curare e soprattutto si può guarire? E forse in ambito di prevenzione primaria, proprio quello che è stata una rivoluzione degli ultimi anni, in modo particolare pensando al periodo della pubertà, è la prevenzione del tumore della cervice con il nuovo vaccino diretto contro il papillomavirus umano, che ha fatto un po' una rivoluzione in campo di ginecologia oncologica, ed è quindi una vaccinazione che assolutamente consigliamo nella fase della pubertà e che addirittura è divenuta ultimamente una vaccinazione universale, rivolta ai giovani adolescenti, femmine e maschi. Secondo lei quale dovrebbe essere l'atteggiamento migliore che dovrebbero avere le donne per affrontare e prevenire determinate patologie che affliggono l'universo femminile? Sicuramente creare un buon rapporto con il proprio referente, in questo caso col proprio ginecologo medico, seguire dei controlli regolari e aderire a delle indicazioni di prevenzione primaria, secondaria o terziaria. Nella prevenzione primaria, per esempio, mi viene in mente che nell'ambito della pubertà proprio il nuovo vaccino rivolto contro il papillomavirus è stata una rivoluzione scientifica sulla prevenzione del tumore della cervice, ed è assolutamente una vaccinazione che consigliamo e che addirittura è stata estesa ultimamente anche al sesso maschile. Avete dedicato un capitolo ai corretti stili di vita. Sì, è vero, l'ultimo capitolo della guida affronta anche questi argomenti, in modo particolare per esempio una corretta alimentazione, un'attività sportiva adeguata, la riduzione di situazioni come fumo, alcol, stress in generale, abitudini che dovrebbero essere seguite in maniera corretta durante tutte le diverse fasi e probabilmente già dall'inizio della pubertà, per una consapevolezza maggiore nell'affrontare in maniera più corretta tutte le fasi della vita. Che cosa rende differente questo manuale dagli altri in circolazione? Probabilmente forse la stesura, che è stata fatta in maniera volutamente divulgativa, semplice, ma scientificamente corretta. Essere scientificamente corretti non è delle volte così semplice, soprattutto per noi medici, ma questa parte iconografica di immagini, di situazioni riportate anche in forma di cartoon, che rende probabilmente la lettura molto più scorrevole, piacevole e anche forse meno pesante. Che cosa la rende orgogliosa di essere un medico? È una domanda difficile. Logicamente credo in quello che faccio e soprattutto sono vicina alle donne quotidianamente. E quello che è diventato difficile secondo me nella gestione quotidiana è la nostra frenesia, anche i nostri ritmi. Delle volte la difficoltà anche di dedicare minuti di ascolto alle donne, che secondo me è fondamentale per creare quel feeling che permette sì che si instauri quasi quella complicità e che una donna possa fidarsi e affidarsi al proprio ginecologo. Grazie dottoressa e buon lavoro. Grazie. E siamo ritornati, Cataldo, abbiamo due ospiti che ci hanno loro invitato a noi sì, e noi ricambiamo nell'ultima puntata. Da perfetti padroni di casa, noi li abbiamo invitati a bere qualcosa con noi. A bere qualcosa con noi. Franchino Perri, Marco Tiesi, qui Radio Show, benvenuti. Buon pomeriggio. Buonasera. Buonasera. Dove stai andando, Franchino? Dove stai andando? Buonasera. Scemo con la targa prova. Ci ubriachiamo di parole. Un saluto alle eccellenze calabresi, a coloro che la musica ce l'hanno nel sangue. Quindi amici, oggi ci ubriachiamo di parole. State facendo cacciara, ragazzi. Allora, riequilibriamo tutte le situazioni. Allora, che abbiamo come ospite stasera? Abbiamo la conduttrice per eccellenza, Raffaella Salamina, e l'avvocato, amico Cataldo Calabretta. Benvenuti a Qui Radio Show. Grazie, quindi noi siamo vostri ospiti, non loro, capito? Ma è sempre domenica, è sempre domenica. Sono dettagli. Ma non è una deformazione professionale, è una deformazione mentale, quindi lasciate stare. No, ma perché sei in televisione, non sei in radio, Franchino. Per un attimo mi sono perso. Ti sei perso. Avrei avuto piacere di avervi con Lei è ritornata qualche mese fa quando ci ha invitato nella trasmissione che loro conducono. Però tu eri solo in voce.
voce. Vabbè, ma io c'ero comunque. No, lui era presente, lui è sempre presente, Cataldo. Io a un certo punto mi sono palesato. Ricordo anche che ero su un treno. Bravo. Bravo, E la bravo. linea, E insomma, andavi e venivi. è C'era una certa Però Anna c'era. Falchi nel dialogo. Nel nostro dialogo, ma sono dettagli, quelli sono dettagli, figuriamoci. Per il Allora, Perry. qui Radio Show, questa è una trasmissione radiofonica su RLB che Sì. sta andando in onda da un bel po' di tempo. Sì, è ormai dall'11 settembre. Dall'11 settembre. è una data un po' porta bene. impegnativa. Dall'11 settembre va in onda ogni lunedì dalle 20 alle 22. Sono 2 ore settimanali dove vogliamo divertirci e trascorrerle insieme ad un gruppo di amici e insieme anche ad amici, conoscenti o futuri amici che vogliono essere O nostri persone ospiti. che non conoscete proprio anche. Anche. Ormai però perfetti sono- sconosciuti. Però sono ammiratori ormai. Oh, beh sì, no, ma loro sono delle voci storiche della radio, insomma. Capelli bianchi. Basta guardare l'età di Marco Io ero Tiesi. bambina quando loro... Cioè, io faccio sempre la figura del vecchio, scusa. Vabbè, non è Che colpa ci volete nostra, fare? però. No, è Poi colpa Marco Tiesi è un attore teatrale, scusatemi, ma infatti. fate vabbè, un attimo di questo- spazio perché... Ah, vabbè, insieme ne abbiamo fatte anche, insomma. di che? Di belle avventure Ah, teatrali, certo. Sì, insomma. sì, sì, no, assolutamente. Avete recitato. Abbiamo recitato Avete insieme, diciamolo, sì, diciamolo. assolutamente. Lei cerca sempre di rimanere dietro le Ma perché quinte sai, da questo ecco, punto di Poi vista. essere di conduttrice magari non non vuole si- neanche parlare. Vabbè, però attrice ma- teatrale è una Guarda cosa che bella. No, assolutamente. Raffaella è un'attrice, bravissima. Grazie, Io ti grazie. conosco solo come giornalista e conduttrice. Questo perché è un tuo problema, È un guarda. problema. Franchino, allora comunque qui Radio Show, insomma è una trasmissione che è un bel contenitore dove raccontate appunto un po' quello che avviene insomma sul territorio anche, no? Beh, ogni tanto proviamo a raccontare ciò che succede sul territorio, tutto in chiave ironica, perché il nostro messaggio è quello di essere qualcosa di leggero, qualcosa di semplice, qualcosa di snello per non annoiare con le solite problematiche. Avete Quindi, dei personaggi che infatti vi vengono un pochettino a ogni poi tanto. infastidire, Sì, vero? sì, ci sono vero? delle persone. È vero, C'è vengono a qualcuno che con disturbare. te non va proprio d'accordo? No, stiamo Hanno cercando litigato di fare ultimamente, pace, però, hanno litigato. Stiamo cercando di fare pace perché poi vogliamo condividere anche con loro questi momenti radiofonici, quindi sicuramente faremo pace. Dai. Lo vogliamo salutare a Max Daddino? certo. Sì, Scusate, dobbiamo salutare proprio la squadra Che è il- 17, la Oh, squadra grazie. 17 che sono Max Daddino, sono Gigi Toma e Gino Sicilia. Bravissimi, ecco, beh, loro sono bravi, mica voi No, due, perciò, no? sì, certo, no, grazie, un'amica pure lei. Devo dire che... Senti, ma invece prossimi impegni, perché voi insomma fate coppia non solo in radio ma anche nella vita. Fatemi parlare con la moglie di Franchino, giuro, e anche con la mia compagna dovrei parlare, insomma, non Siete è venuti vero, a fare outing qui a noi, avete scelto No, proprio, volevo dire è che sempre comunque siete domenica. una coppia Di fatto, sì, siamo Una coppia di fatto, Una dai, coppia dai, di una coppia di fatto, fatto. ormai sì. E di fatto abbiamo fatto una bella figura, davvero. No, dai, veramente, fate tante cose insieme. Specialmente d'estate capita di lavorare insieme, di divertirci sempre, si lavora, sì, ovviamente, però cercando di divertirsi. Quindi capita molto spesso di interagire in vari eventi con il pubblico, perché a noi piace interagire col Insomma, pubblico. siete anche dei presentatori, Sì, dai, sì, sì, ecco. Ma il ecco. nostro problema è che siamo amici veri nella vita. Questo sì, è il lo nostro so. vero Ma come fai a problema. non essere amico di Marco Tiesi? È impossibile. E questo è il valore aggiunto assolutamente. di Senti, questa formidabile ma noi abbiamo coppia, fatto una dai. sorpresa, siamo in chiusura di questo spazio, quindi sintonizzatevi, ricordatevi, sintonizzatevi su RLB qui Radio Show, quando va in onda? Ogni lunedì dalle 20 alle 22 e in diretta su Facebook sulla pagina ufficiale di RLB per 2 ore completamente per intero, andrà in onda anche in diretta video. Quindi cercate su Facebook RLB Radioattiva, troverete, fate mi piace sulla pagina e potrete assistere alla nostra diretta radiofonica. Ma c'è una carambata per Marco, perché noi adesso dobbiamo lanciare la band, però tu hai visto chi c'è al basso? Vuoi No, andare? ma No, sai veramente, perché sono l'abbiamo qui? fatto apposta, No. noi abbiamo preso questo bassista per Marco Tiesi. Ma anche Marco Tiesi Valla è a salutare, basso. vai, Anche lui vai, è valla a basso, salutare. vai. Il cugino di Marco Tiesi è il nostro bassista, Va bene, allora lancia tu dai il brano, vai. Sì, lancia tuo cugino, vai. Che lo lancerei, vabbè, scherzi a parte. La band di È sempre domenica qui su TEN, Tele Europa Record.
Grande. Quando ti ho vista arrivare, bella così come sei, non mi sembrava possibile che fra tanta gente che tu ti accorgessi di me. È stato come volare qui dentro camera mia, come in un sogno qui dentro di te. Io ti conosco da sempre, ma ti amo da mai. Fai finta di non lasciarmi mai, anche se dovrà finire prima o poi questa lunga storia d'amore. Ora è già tardi ma è presto se tu te ne vai. Fai finta che solo per noi due passerà il tempo, ma non passerà questa lunga storia d'amore. Ora è già tardi ma è presto se tu te ne vai. È troppo tardi ma è presto se tu te ne vai. E grazie alla nostra band, al nostro Stefano Battaglia, a questo punto siamo quasi in chiusura dell'ultima puntata di questa stagione di È Sempre Domenica. Siamo proprio per chiudere. Siamo agli sgoccioli, però noi non possiamo chiudere se non c'è lei. La nostra Linda Suriano. La nostra Linda, eccola. A chiudere in bellezza. Benvenuta cara. Ciao. E poi la nostra Sharon Loprete, Miss Eleganza Joseph Ribkoff 2016 e Alice Papa, una modella della Carly Fashion Agency. Ciao. Fresca. Ciao cara. Ecco qua, sediamoci. Allora, ci siamo, Siamo in conclusione di questa avventura. Com'è andata, Linda? Devo essere sincera, è stata una bellissima esperienza anche questa della produzione televisiva, ma d'altronde con voi alla conduzione non poteva che essere un successo, perché poi anche i pareri, insomma, delle persone sono abbastanza positivi, quindi la trasmissione è seguita, per cui vi volevo ringraziare ovviamente. Quindi abbiamo ottenuto un riscontro. Sì, anche perché tu hai tante richieste da parte di donne, quindi comunque quindi noi insomma la banca dati l'abbiamo creata certo. dell'hashtag. Allora, io Cataldo ti cerca chiederei moglie. una cortesia. Dimmi. Di condurre la fase finale del casting. Mi fai questo regalo? No, a me mi piace fare la conduzione del fase Ok, finale. allora noi la secondo me si conduttrice. potrebbe creare proprio, capito? Un'agenzia matrimoniale, Certo, anche. assolutamente. No, sono d'accordo. Guarda, La faccio io? Sai che ho incontrato ieri mattina Dimmi. Marta Flavi? Davvero? Sì, possiamo anche invitarla. Ti ricordi dai. l'agenzia Sì, come no, matrimoniale agenzia televisiva? matrimoniale. Facciamola E allora, questa cosa. tu conduci. Ecco. Marta Flavi farà insomma, l'ospite, Chi fa la fidanzata tua, giurata scusa? d'eccezione e Linda le trova. Linda Le le trova. Ovviamente. Devono venire, dobbiamo sceglierle. Abbiamo praticamente Io vado in scritto un giro. format televisivo. Bellissimo, vedrai che sarà Ma scusa, quindi tu comunque ti fidi dei miei gusti? Ma sì, voglio ma come dire. faccio a non fidarmi di Linda Suriano? Io mi certo, fido ormai. Sì, beh. Senti, ma a grazie. proposito, parliamo delle nostre Sì, di modelle. loro sì, è giusto ecco. perché come dicevi Sharon è stata già una nostra Miss calabrese e quest'anno loro riparteciperanno alle selezioni di Miss Italia, sono fresche dal casting di Miss 365, infatti sono state a Roma, ora volevo che un po' loro raccontassero questa esperienza. Sì. Raccontaci. Beh sì, comunque è stata una bellissima esperienza, sono comunque esperienze che ci segnano e che comunque ci migliorano sempre di più. Sì, eravamo centinaia di ragazze, hanno fatto la prima scrematura di 40, intorno alle 40 e lì ci siamo rientrate. Brave, in bocca al lupo. E sì. poi? E poi alla fine ne hanno scelte 16
dove 4 erano state votate dai social e 16 le sceglieva la giuria. Beh, insomma, 40 in tutta Italia è un ottimo risultato, Sì, no? sì, Ecco. dai. Quest'anno poi comunque ci rifaremo. Siete comunque in corsa per il titolo di Miss Italia, quindi sì, parteciperete al insomma, concorso. sì, insomma, assolutamente. Questo è un nulla è primo ancora step. perso, nulla è ancora perso. Sì, ma poi la cosa bella è che rispetto comunque alle selezioni che vengono fatte nelle regioni, loro hanno avuto modo di conoscere di persona Patrizia Mirigliani, di vedere un po' la giuria, anche era composta da persone comunque dell'ambito dello spettacolo, quindi soprattutto per lei, che poi Alice è la prima esperienza, è stato un impatto abbastanza forte, però credo che già ha capito come poi funzionerà durante l'estate e se dovesse passare anche le fasi nazionali, quello che insomma l'aspetta. Insomma, hai già fatto una prova zero, insomma, prima di quest'estate. Prima esperienza, quindi sono molto felice, è andata alla fine bene come prima volta, perché in 120 ragazze rientrare nelle prime 40 non è sempre detto, e quindi niente, aspettiamo quest'estate per riniziare. Cosa fai tu? Studi? Io studio, sono l'ultimo anno del liceo linguistico, quindi ho anche la maturità, però... insomma, vabbè, vi però capita si può spesso, vi conciliare, capita sì, spesso maturità di... e concorso di vabbè, bellezza. ma questo rafforza il carattere. Sharon, tu cosa stai facendo invece in questo periodo? Studi? Sì, sto studiando perché a settembre vorrei entrare in scienza infermieristica, quindi sto studiando per i test. In bocca al lupo, e poi naturalmente parallelamente state un po' seguendo anche le vostre aspirazioni esatto. nel mondo dello spettacolo. Siamo quasi in chiusura. Linda, insomma, a questo punto, dopo questa bella esperienza, riparte Miss Italia. Noi sì, abbiamo appunto aspettato la selezione, il casting di Miss 365 e ora partiremo, ci metteremo in moto appunto per queste selezioni di quest'estate. Niente, io ovviamente qui in chiusura volevo ringraziare voi, volevo ringraziare Giovanna, Tommaso, gli autori, volevo ringraziare Carmelo, mio marito, che è stato il primo comunque ad averci creduto. Scusate, ma chi è arrivato? Due vallette È d'eccezione. arrivata, Ma siete spettacolari, ma avete portato la torta da bravi Io non mi americani. fiderei perché l'ha preparata Franchino Perri, quindi io... Wow. Ah, tu sei No, stato? veramente l'ho preparata io. e ho Ah già, è fatto vero, la sì. sorpresa. Ecco. E infatti subito che vi appropriate di cose che... grazie, bellissima la torta, fine stagione. con il logo della nostra trasmissione. Con il logo della nostra trasmissione, fate l'inquadratura, vi prego, perché veramente merita. Io volevo, ecco, giusto per concludere, ringraziare ovviamente, come dicevo tutti, ringraziare anche in regia Luca Chito, Luigi D'Alife, Carmela Formoso, ringraziamola, che ci ha seguito sì. tantissimo, direttore di Palinsesto, Ringraziare- Attilio Sabato, insomma tutta la squadra di Ten. Ringraziare i cameraman, ringraziare tutti quanti. Volevo Carmelo che venisse qua perché sta sempre dietro le quinte. E naturalmente la nostra autrice e Giovanna anche Serpico, Giovanna che arriva direttamente da Roma, insomma grazie mille No. per essere stata con noi, per averci seguito. Vieni Giovanna. Ringraziamo e la la nostra band. è la nostra band, il nostro Stefano Battaglia. Francesco Cangemi, Fabrizio Laratta, tutti quanti i nostri collaboratori, quindi dimmi Un complimento a voi, alla produzione, perché in un periodo del genere mettere su un programma televisivo vuol dire davvero avere ambizione e avere coraggio. Grazie. Grazie a voi, davvero, Grazie, complimenti. grazie. Grazie a tutti. Noi diamo appuntamento alla prossima Tagliamo. stagione. Grazie Ma sì, Cataldo dai, ma di questa avventura. diamo appuntamento alla prossima edizione e prendiamo questo impegno. Assolutamente. Io sono stato benissimo con te, sei una perfetta padrona di casa, nonché una professionista eccezionale e ti auguro veramente di coronare presto tutti i tuoi sogni. Grazie mille Cataldo, tu sei un grandissimo professionista, hai portato un po' di nazionale qui in Calabria, insomma ci hai dato veramente tantissimi spunti per poter lavorare bene e dare un bel prodotto Non nazionale, c'è alcuna differenza. respiro nazionale, non Ti c'è, posso dire che non c'è alcuna differenza. differenza. Siete dei professionisti validi quanto quelli che lavorano nelle TV nazionali e per me è stato veramente un onore e ringrazio soprattutto Carmelo e Linda che mi hanno dato questa meravigliosa opportunità e ringrazio Ten ovviamente che ci ha ospitato. Grazie Appuntamento alla prossima stagione. Un bacio a Viola. Ciao Viola, ciao ciao. Io ho tagliato. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.